partiti e in vantaggio è la speed davanti a Mamma Maremma, Amarganta, Otre Hart, Stella di Beatrice, Checco, Flash Grey, Stolen Hart, Owens, Forz, Babbergar, Firdus e Kecevarria all'inizio della curva Amarganta e Mamma Maremma conducono davanti a Otre Hart, Stella di Beatrice, Ella Speed, Flash Grey, Stolen Hart, Beat of Love, Checco poco prima dell'ingresso addirittura è in vantaggio Amarganta davanti a Mamma Maremma, Otre Hart e Ella Speed, i cavalli entrano in dirittura con Amarganta in vantaggio lungo la corda davanti a Stolen Hart a centro pista più all'esterno Otre Hart, seguono Ella Speed, Mamma Maremma Passa a Stolen Hart davanti a Damarganta, Otre Hart, Stella di Beatrice, Ella Speed e si stacca a Stolen Hart davanti a Ella Speed, Otre Hart e Mamma Maremma è facilissima a Stolen Hart davanti a Ella Speed, Mamma Maremma, Flash Grey ed Otre Hart la Speed seconda e terza dovrebbe essere Mamma Maremma terza Mamma Maremma e quarto Flash Grey Grazie a tutti